E questo è quando lo beccate nella giornata giusta, fidanzelmo. Nella giornata sbagliata invece dice cazzate. Oppure si fa crescere la barba che neanche Robin Williams in Jumanji. Anche io dico cazzate. Che di tranquillo questo pezzo non ha proprio niente. The Great Saddam tranquillo. E adesso andiamo tutti in discoteca ai gavioli. Grazie. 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 Ma dobbiamo andarcene anche da questo locale, ci cacciano via! Torniamo dalle mie parti allora, torniamo a casa, absinque! Grazie a tutti! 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 Che ne dite torniamo ancora nel locale, nello strip club! Ancora più sensuale! E via un'altra calza! Grazie a tutti! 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 Sì, soffremi da spazzia! Grazie a tutti! Ciao ciao!